Buonasera, siamo qui con l'MVP Simone Signorelli, autore di una doppietta. Tu che hai aperto la partita e anche l'hai chiusa. State così riguardo la gara, cosa vuoi dire di questa partita, di questa finale poi raggiunta? È stata una partita molto combattuta, avversari davvero in gamba. Fortunatamente abbiamo spuntato noi. Andiamo a giocare questa finale con l'obiettivo di vincere. A livello invece personale, cosa conta per te questi gol, questa intera prestazione, questa vittoria che è molto importante? No, vabbè, il personale viene dopo, l'importante è la squadra. Ti faccio l'ultima domanda veloce, la prima di tutto, a chi la dedichi questa vittoria? Questa vittoria la dedico a mister, invece il gol la dedico alla mia fidanzata. Va benissimo.